LUNDEN Dimmi dell'Oxenfordshire, Sigurd mi ha detto che hai impegnato lì Ah, sì, Sigurd è lì, in effetti, chiede che tu lo raggiunga il più presto Si è unito a un Tain ribelle di nome Giedrich e spera di imporlo come Alderman in cambio di un'alleanza C'è una birreria nel centro di Buckingham, Sigurd ti aspetterà lì Raggiungerò mio fratello allora, dov'è Buckingham? Lungo il fiume Great Woos che divide l'Oxenfordshire, Sigurd sarà lieto di rivederti Lungo il fiume Una birreria dovrei esserci Lungo il fiume Great Woos, Sigurd non c'è Chiederò in giro Tutti quei soldati sono capaci soltanto di fare danni Ti darò problemi, sto cercando mio fratello, un robusto norreno E' stato lui a causare questo caos Lui e un altro erano qui, parlavano con Tain, Giedrich Poi sono entrati i soldati di Edwin e c'è stato uno sconto Tuo fratello e l'ha bronzato sono fuggiti Ma i soldati hanno preso Giedrich Mi è dispiaciuto molto E' ben voluto da queste parti E' andato mio fratello E che cosa mi offri per saperlo? Ti sto solo facendo una domanda Senti Danese, fa una scenata o una mossa falsa e io chiamerò le guardie La ricattatrice Ecco il tuo argento Molto gentile Tuo fratello e l'altro hanno sfondato quella finestra e sono corsi al fiume Si saranno nascosti in qualche capanno da pesca Sì, tutti a passi, non sono... Sei di corte a passi, ma sono diretti a sud Non saranno lontani Cercherò un po' di fiume Cercherò un po' di fiume Cercherò un po' di fiume Tutte insieme Tutte insieme Tutte insieme Tutte insieme Un po' di pesce. Un buon nascondiglio. Aspetta! Fermo! Abbiamo rischiato di farti affetti, borso di lupo. Sei molto teso, fraterno. Non è da te. I soldati di mezza contea ci danno la caccia. Credo tu l'abbiamo tanto. È per questo che non sei tornato. Per giocare a guardia ladri con i soldati merciani. Tuo fratello è molto impegnato, Rebo. Ha dei doveri da assoluto. Sono felice di rivederti, Fasino. Anche se non credo tu abbia guidato mio fratello a dovere. Non aspetta a me condurre sicuramente come un cavallo in briglia. Ideamente male. Fratello, dovremo stringere alleanze. Non farti guidare in oscuri labirinti da quest'uomo. O ti perderai. Ehi, per tutti gli dèi. È bello averti con noi. Abbiamo fatto progressi verso un'alleanza, sai? Un te in locale di nome Ghidric me l'ha promessa. Ne ho sentito parlare. Lo stesso ha anche nominato una certa Lady Edwin a capo dei soldati. Perché non allearsi con lei? Il marito di Lady Edwin era l'aldermanno della contea, ma è stato ucciso dall'armata di Guthrum. Lei ha fatto sua la guerra del marito, ottenendo il supporto di Re Alfred del Wessex. Vuole vendicarsi dei danesi che le hanno tolto il marito e molte ricchezze. A quanto ne sappiamo, Alfred è un re temibile. Se Edwin avrà il suo appoggio, la contea finirà annessa al Wessex. E per combatterla, vi unirete ad un piccolo Tane e alla sua armata di contadini e pescatori. Abbi fede, Eivor. Centinaia di sassoni armati di forconi e roncole sanno essere devastanti. Ehi, tutti gli uomini, nobili o bledèi, custodiscono in loro i segni della grandezza. Sì, è vero. Una grandezza che a volte la mente comune non può comprendere. Ma Edwin ha messo Ghidric in catene. Il vostro bel piano va in fuoco. Non si agiamo presto. Ha condotto i prigionieri alla casa lunga. Insieme a te possiamo lanciare un attacco a sorpresa. Ghidric ha davvero promesso un'alleanza. Diamoci da fare. Segura. Basim ti ha trascinato qualcosa di fuori. Ehi, hai perso fiducia nella mia strategia. Basim da saggi tossi, ma obbedisce a me. Sembra. Un'area di chi si fida soltanto di se stesso. Basim è misterioso, ma è saggio di sempre. Mi ha fatto travedere la maestosa vita. Inoltre, mi ha promesso un premio così, così incredibile, da far affascinare la mente di chi. Fratello, il nostro vinco è forte come il ferro di un'ascia. Non lasciare che Basim e le sue promesse di vermi ti distolgano dal nostro cuore. Un'area di chi si fida soltanto di se stesso. Un'area di chi si fida soltanto di se stesso. Un'area di chi si fida soltanto di se stesso. Un'area di chi si fida soltanto di se stesso. Un'area di chi si fida soltanto di se stesso. Un'area di chi si fida soltanto di se stesso. Un'area di chi si fida soltanto di se stesso. Un'area di chi si fida soltanto di se stesso. Un'area di chi si fida soltanto di se stesso. Un'area di chi si fida soltanto di se stesso. Un'area di chi si fida soltanto di se stesso. Un'area di chi si fida soltanto di se stesso. Un'area di chi si fida soltanto di se stesso. Un'area di chi si fida soltanto di se stesso. Un'area di chi si fida soltanto di se stesso. Un'area di chi si fida soltanto di se stesso. Un'area di chi si fida soltanto di se stesso. Basim e le sue promesse di meraviglie ti distolgano dal nostro compito. Mai. Il nostro obiettivo è chiaro. Presto regneremo sulla Mercia e poi sull'Inghilterra. Ma Basim ha compreso tutto. Ha letto la saggezza nei miei miniamini e ha sentito le scelte dei miei avi. Beh, ci sarà tempo per raccontare la mia storia. Ora vedrai. Forza, guardiamoci le spalle! La scalaverai cara! Ammazzo! La scalaverai cara! Ehi! Quanto parlo da cosa? Sigurd! Uccidi questa dannata Megera! Non muovetevi! Questo traditore Ghidric sarà processato e con lui tutti gli infi di Vein della Contea. Sei tu la traditrice, Edwin! Hai implorato Alfred di Wessex e il suo esercito! Chiudi quella fogna, Ghidric! Fira piedi dei danesi! Ci venderai al Wessex e a quel bastardo appestato di Alfred! Non ci avrai! Lady, il massacro sarebbe inutile. Vogliamo tutti la pace per l'Oxham Fortshire. Possiamo trovare un accordo? Maledetto pagano insolente! Maledetto pagano insolente! Branco di animali, io vi piscio in testa! Lady, scegli con cura le tue prossime parole. Poiché sei di fronte al futuro sovrano di tutta l'Inghilterra, Sigurd, capo del clan del Corpo. Getta le armi, libera il mio amico e bacia i miei nobili piedi. Non ti saranno concesse altre occasioni. Sigurd, sei impazzito? E tu puoi baciarmi il culo, pelle di latte! Ho finito con questa feccia! Li lascio a voi! Scuogliatele vivi e poi conciate la loro pelle! Hai scelto la loro pelle! Cosa ti hanno fatto? Anche qua io sei andato a cacciarmi! Venga! Ti la farò vedere io! Ho la sua vita! Quest'on c'è in cadra! Colpelle dai lati! Ti impalerò! Non ti piacere! Quell'arpia è scappata! Devo battermi a ogni costo! Dovevate liberarmi! Gidrich, questo è Eivor, il mio possente fratello. Piacere! Verrà quello il piano! Incattare Edwin con vaghe fantasie di sovranità! Profezie di Eivor, non fantasie! Basta cacciare! Edwin ha catturato molti Tain della Contea! Ma come sempre, li ucciderà oggi stesso! Pensa alle tue ferite, Gidrich! Saremo noi a livellare! E che mi dici di Fulke, la Chierica? Hai detto che l'avremmo incontrata? L'ho detto, sì! Ma resta un mistero perché vogliate parlare con... Tain Holt lo saprà! Fulke è della sua terra! Ma morirà con gli altri se non fermerete il processo! Dici dove andare e partiremo! Le loro vite dipendono dalla tua prontezza! A sud ovest di qui, verso Ox e Eivor! Ai cavalli! Rieccoci insieme, Eivor! Tu e io, le spade sguainate e i cuori ardenti! Chi è questa Fulke di cui parlava Bassi? Un'alleata, Eivor! E della massima importanza! È una Chierica, esperta di profezie e di saperi arcani! Non sono queste le alleanze che cerchiamo, Sigurd? No, questa è ancora meglio! Non puoi immaginare quali scoperte ci attendono! Parli in modo strano, fratello! Sì, perché sono vivo, Eivor! Il mio cuore è alimentato dalle fiamme della battaglia! Come in passato, ricordi? Sì, Sigurd, come in passato! Rammenti la caccia nelle valli norvegesi? La nostra prima... Poi noi, lo abbattemmo insieme, scoccando frecce come fossero d'ardi di ghiaccio! Usammo ossa affilate per scuoiare quella bestia! Tu a destra, io a sinistra! Saltammo e ti fummo addosso! Cante a terra come un albero qua! Poi ci fu la lontana! E quella bestia mi morse! Con una forza che non sospettavo! E io le squarciai la coda! Lasciando una scia rossa di sangue sulla luce, con quella fu la sua figlia! Voi, fratelli, narrate storie di... Ne abbiamo ancora migliaia! Quella era la gloriosa alba dei nostri giorni! Mi hai ancora spiegato chi è questa fulcre di cui parlo? Quando giungerà il momento, lo farò! È il fulcro di un piano più grande! Oltre alla conquista dell'Inghilterra, e che piano sarei? Pazienza, eh! Pazienza! Come vuoi! Mantieni i tuoi segreti, fratelli! Ma se l'alleanza fallisce, li manterrai fino alla tomba! I tuoi timori cesseranno, non appena saprai tutta la vita! Te lo prometto! Tutto! Ma se l'anna! Ma se l'anni, anche se l'anni che si è gugnoso! Siamo in tempo Il processo è ancora in corso La mia lama ha sete di sangue, amici Forse dovremmo mettere tutto a ferro e fuoco No, serve prudenza Oya non deve calare la sua ascia No, serve prudenza Non far giustiziarlo, è peggio meno Siamo in tempo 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 Scegliere di tradire la condenna È un'eveccia Siamo in tempo Siamo in tempo Siamo in tempo Tutti insieme D'accordo? Siamo in tempo Scriviti al nostro corso gratuito www.mesmerism.info www.mesmerism.info Per la Contea! Muori! Vieni! Vieni! Non stagare! Morte a Toma Edwin! Questa sì! Che giustizia! È rognoso! È la tua figlia! Ma io ti sottile! Vieni! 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 Diovi benedica, grazie a voi potrò accompagnare Dama Erwin for San Io sono Dane Holt, Giedrich è vivo È al sicuro a Buckingham Buon Dane, noi siamo al vostro fianco Perché la mercia resti nelle mani di chi la ama Siano essi sassoni o danesi Dio lo sa, preferirei avere un danese per genero Piuttosto che vendere un solo maiale a qualcuno del Wessex Se Hidrich è con voi, allora lo sono a chi Sappiamo che conosci Fulke e la Chieric, dove si trova? Possiamo non vissarci su questa Fulke? Erwin è il nostro obiettivo Il segreto di Fulke potrebbe ribaltare le sorti di questa guerra Senza di lei non raggiungerò ciò che mi sono prefisso qui Fulke è una dissennata Se vuoi il mio sostegno, fratello, parla chiave Perché donna folle è al centro dei tuoi piani? Quando la troveremo, saprai tutto ciò che vuoi Ma fino ad allora, non lo so Che vi sia chiaro Fulke è un eredio Diffonde dottrine corrotte ed è nemica della cosa Afferma persino di aver parlato con Dio E per questo l'ama Erwin l'ha fatta imprigionare Ma non so In un monastero, suppongo Dobbiamo indagare Sigurd, non siamo tenuti a informare Hidrich dell'accaduto Puoi parlarci tu in mia vece Ma affrettiamoci Fulke potrebbe essere in pericolo Vanificheremo i nostri sforzi Tutto per colpa di quella donna Fidati di me, Aegon Fulke ha un'importanza cruciale E presto lo capirei Lo spero proprio C'è un accampamento a Est All'Inforda Un vecchio porto sul Gratwus Ci vediamo lì Noi, Tain, raduneremo una milizia E rovesceremo Edwin insieme a te Ad ogni costo Va e informa Hidrich E digli che ci troverà sempre pronti Servirà ogni uomo possibile Ciao Stam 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.